È un'incursione dal mare quella che stamani alle 7 piomba sul litorale del Tigullio. Sestri Levante viene mitragliata da forti raffiche di vento e grandine. Spazzano via verande, sbriciolano insegne, colpiscono tapparelle e vetri, bucano l'intonaco, divelgono cartelli, alberi e piante e devastano i bagni. Alla fine, almeno su tutto il lungomare, rimane poco d'intero. A terra ci sono cocci di lampioni, pali spezzati, vetri, parti di lamiera e un tappeto di foglie che rende il tutto surreale. Grandine come palle da golf. Tutto quello che vedete sono i risultati che la macchina, la mia e quelle di altri amici, distrutto tutto completamente. 3-4 minuti al massimo di una cosa mai vista, mai vissuta in queste zone qua. Ingenti danni. La grandine ha aperto le tapparelle, infranto i vetri di diversi appartamenti. La copertura della spiaggia libera attrezzata sul lungomare descalzo è planata in strada contro una pianta e un lampione. Colpita anche la struttura dell'ex ottagono, le cabine degli stabilimenti balneari, i bar e gli alberghi della zona. Purtroppo la cosa più brutta è proprio pensare di tornare operativi in questo contesto, pensare di essere da un lato comunque pieni di clienti fortunatamente, dall'altro dover fronteggiare una calamità del genere. Quindi alle vostre camere che cosa è successo? Ci siamo risvegliati con camere con tapparelle devastate, in qualche caso il danno ha passato quello che è il livello della tapparella, quindi sfondando vetri, acqua da tutte le parti. Tende, come vedete, lamiere. Disagi infine all'ospedale di Sestri Levante, vetri rotti al piano terra e il primo piano lato sud-ovest, danni agli arredi esterni, zona farmacia e magazzini. La grandine ha rovinato anche gli intonaci delle facciate. Il comune conta danni anche alle case di riposo e ai parchi gioco per bambini. Il sindaco ha formalizzato la richiesta di stato di calamità.